Ciao a tutti felicatterini miei, quest'oggi faremo un video slime. Allora, bisognerebbe farlo con questo shampoo, si chiama Head and Shoulder. Praticamente bisogna mettere in questa tazzina lo shampoo. Ne mettiamo un po', dipende da quanto ne volete fare. È tutto qui. In quest'altra recipiente qua ho del sale che a piccole dosi bisognerà mettere qua dentro. Iniziamo. Prendiamo un pizzico di sale, lo mettiamo e con il nostro cucchiaio iniziamo un po' a girare. Aggiungiamo sempre di più un pizzico. Le cose necessarie sono sale, ciotola per il cibo, la potrete anche riusare perché il sapore tanto non è super nocivo, però se no lavatela accuratamente se la volete riusare. Shampoo Head and Shoulder All Dimension. Aggiungiamo ancora un po' di sale. Poi bisogna lasciarlo in frigo una mezz'oretta nel freezer per farlo solidificare. Come vedete sembra dello slime. Noi dobbiamo lasciarlo una mezz'oretta in frigo, nel freezer più che altro. Se non avete il freezer, ma penso che ce l'abbiano tutti, va bene anche nel frigo, ma nel frigo credo ci debba stare un'ora perché è meno freddo. Quindi noi lo andiamo a mettere. Ora ho messo il timer con il mio orologio. Sono le 11:41. Ho fatto dai 40 fino a mezzogiorno e 10, quindi bisogna aspettare mezz'oretta. Eccoci di nuovo, è passata mezz'ora. Come potete vedere se è mezzogiorno e 10. Potremmo vedere come è venuto. Guardate, tutta la ciotola è ghiacciata. Infilo un dito adesso. Proviamo. Che strano, guardate. Si è tipo ghiacciato. Oddio. Guardate. Oddio, quanto è freddo. Oddio, no. Oddio. È freddissimo. Allora adesso proviamo a mescolare con il cucchiaio, perché col dito se no me lo uccido il dito. Sembra proprio slime, però non so se è venuto, ragazzi, questa è la prima volta che ci provo. Guardate.
Guardate che sembra slime. Secondo me bisogna soltanto mischiarlo. Io lo provo a mettere un altro pochino in frigo. Però adesso lo metto in frigo, non in freezer. Allora, intanto che aspettiamo, non lo so, un paio di minuti che si raffreddi ancora un pochino, volevo chiedervi se voleste che facessi un video con i Pisla. Se non sapete, aspettate un attimo che vi faccio vedere cosa sono. Ecco, li ho in questa scatola, vi ricordate? Era quella che avevo usato per Tito nel primo video. Praticamente sono questi, fanno queste cose qui. Sono delle perline di plastica che tu con il ferro da stiro ce lo passi in cima. Qua io questa mano è il mio ferro da stiro, ce lo passo in cima, mettendo sopra della carta straccia, cioè la carta da forno, ce lo passo in cima, così, tutto quanto, e viene così. Questo me l'ha fatto un'amica. Qua dentro questi li ho fatti io. Per esempio ho fatto questo. L'ho fatto io, copiando un'immagine, però da sola, senza nessun aiuto. Ho fatto anche un panda, una cacchetta. Ho fatto tante cose. Ditemi se volete poi la mia collezione di Pisla, di Amabits. Ditemelo nei commenti, che semmai faccio domani il video di questi. E poi potrei fare il video che ne facciamo uno insieme a vostra scelta. Eccomi, l'ho preso, è qua. Che strano, sembra slime, ma poi ti si spa in mano. È stranissimo, non so se è venuto epic fail o no, ditemelo voi perché io... Poi proveremo semmai col Dimension, perché io ho visto una youtuber che lo faceva con il Dimension e veniva. Allora, il video spero vi sia piaciuto, è finito qui. Lasciate like se vi è piaciuto, iscrivetevi al canale, attivate la campanellina e ciao a tutti.